domenica 14 luglio, oggi si festeggia San Camillo de Lellis. Il proverbio del giorno è: d'aprile non ti scoprire, di maggio vai ad agio, di giugno cavati il codigugno e se non pare tornatelo a infilare, di luglio vattene ignudo. Ed ora l'oroscopo della Sibilla. Ariete, scontrandosi con Giove in Cancro, la luna in Bilancia ingigantisce le emozioni, facendovi perdere di vista la realtà. Lamentele in famiglia, dubbi su un viaggio imminente. Lasciate a malincuore una situazione ancora in fase di definizione. Toro, soddisfazioni in vista, la nuova posizione di Marte è garanzia di novità. Buon afflusso di contanti, sorprese dagli amici, piccole vincite. È il momento giusto per prendere decisioni importanti in merito a situazioni lavorative stagnanti. Gemelli, ecco finalmente la luna in Bilancia, perfetta per tirarvi su di morale. In un clima sereno e frizzante ritroverete intatto il vostro equilibrio, ideale per una visita in una città d'arte, per uno spettacolo all'aperto oppure per una festa decisamente in. Cancro, gli errori di giudizio e le impennate di orgoglio che vi creano tensioni in casa dipendono in gran parte dalla quadratura Luna-Marte. Passerà. Un indefinibile nervosismo, un senso di insoddisfazione che davvero non avrebbe motivo di essere. Leone, per qualunque problema legato al lavoro, per fare pace con un amico, per far colpo su una persona di riguardo, oggi potete rivolgervi alla luna in Bilancia. Con cortesia e diplomazia otterrete i risarcimenti dovuti e riceverete consensi dal vostro ambiente. Vergine, cercate di tenervi ancorati alla realtà, di avere un approccio pratico e concreto con tutte le situazioni, come del resto vi viene naturale. Ridimensionare i progetti vaghi e incerti che danno poche garanzie, questo è l'atteggiamento vincente. Bilancia, difficoltà e incomprensioni tra le mura domestiche, rinunciate a prendere posizioni bellicose a favore dell'armonia familiare. Delusioni, la luna nel vostro segno fa il possibile per fornirvi il necessario distacco, ma voi non volete proprio sentir ragioni. Scorpione, con Marte da oggi in orbita favorevole potete trovare risposte soddisfacenti a molti problemi. Mettete a fuoco ciò che non va. La diffidenza più o meno giustificata vi inclina a procedere guardandovi le spalle. Meglio prevenire. Sagittario, la pace dopo un conflitto familiare e di coppia è garantita dal passaggio della luna in Bilancia, fautrice di tolleranza, tatto e diplomazia. Da oggi in poi potete provare a riconciliarvi con il mondo. Dopo giorni di accese lotte si intravede la pace. Capricorno, tempi duri per l'immagine sociale oggi che Marte si scaglia contro la luna in Bilancia. In una questione delicata l'aggressività vi rema contro. Per risolvere qualsiasi problema non fate affidamento sulla sorte, ma sulle vostre notevoli risorse. Acquario, cortese come sempre, la luna in Bilancia vi aiuta a fare pace con il partner dopo un bisticcio. Una ventata di leggerezza, buon umore e allegria. Sostegno nelle questioni burocratiche, quelle legali, acquisti sfiziosi di abbigliamento, multa scampata. Pesci, se siete single, non cercate l'amore in territori proibiti, anche se il fattore trasgressione rende eccitante la conquista. Non complicatevi la vita, riflettete sugli avvenimenti passati e rivedere un investimento un po' azzardato è il compito della giornata.